No, sta a tirarti, mongolio! Drona ma? No, beh, si... Oh, anche tu mi hai già fatto perdere una carpa a trambazio. Oh, sempre colpa mia! E' colpa tua! A prescindere! Dai, che rosso! E' molto utile! Ma cosa stai armi? Si, cazano! E' grossso! Cazano per fuori! Si, lo miro! E' grossso! Quanto grossos! Oh, Luca! Sì! e l'interno e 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